10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Alla balla, sinistra 1 per destra 1 70 Sinistra 5 30 Destra 3 per attenzione, attenzione, sinistra 2 Sinistra 2 qua 100 Destra 3 Destra 3 In sinistra 3 100 Allo stop, attenzione, destra 2 Occhio qua, destra 2 Oh, vai, 100 Vai, vai, 100 Sinistra 5 100 Cicanna ingresso a destra Cicanna ingresso a destra Eccola 200 200 Vai, vai Qua la balla, sinistra 1 per destra 1 Vai, destra 5 Al bivio sinistra 4 Attenzione, attenzione, tutto sconnesso, eh Sinistra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 In sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Destra 3 qua Sinistra 3 50 50 Destra 3 in sinistra 4 Ripeto, destra 3 in sinistra 4 50 Sinistra 3 Sinistra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 50 Sinistra 3 in destra 3 meno Sinistra 3 in destra 3 meno 80 80 Alla casa Sinistra 2 più sporca Occhio qua Sinistra 2 più sporca 50 Destra 2 In sinistra 2 Sinistra 2 In destra 2 50 Sinistra 3 30 Destra 4 60 E attenzione, attenzione Sinistra 3 e subito Destra 2 al bivio Sinistra 3 e subito Destra 2 al bivio Vai, vai, vai 200 Vai, vai 200 Attenzione, attenzione Dosso Stai centro 100 Shigan ingresso Destra Occhio qua La Shigan 200 Vai, 200 Va niente Va bene Va bene E va scipulita là Shigan ingresso Destra Occhio Shigan 70 Al bivio Destra 2 Sporca Occhio che sporca Attenzione 80 Sinistra 3 lunga Sporca Occhio qua Al ponte Destra 3 100 Destra 3 In Sinistra 3 Destra 3 Eccola In Sinistra 3 150 Vai Attenzione qua Al cancello Sinistra 2 Più Ripeto Al cancello Sinistra 2 Più 100 Sinistra 2 In Destra 2 Destra 2 Qua 80 Sinistra 2 Lunga In Destra 2 120 Alla casa Attenzione Destra 2 Non tagliare Qua Destra 2 Non tagliare Ok In Sinistra 2 Si pulito Qua Ok Vai Ok Rallenta Sani Tossi